Aggiornamento di Sheldani per la gerarchia spirituale e la Federazione Galattica. 1 novembre 2011. Drazzo. Torniamo. Il crollo della realtà delle vostre griglie spazio-temporali continua ad accelerare. Queste griglie sostengono e permettono l'esistenza della vostra realtà, ed è abbastanza evidente che è stato raggiunto il punto in cui una loro rigenerazione non è più praticabile. Il vostro team di Elohim ci riferisce che è giunto il momento di spostarvi in un regno di transizione, fino a quando la vostra migrazione finale verso una nuova realtà pienamente cosciente sarà completata. La distruzione in corso del vostro regno attuale ci segnala che la rimozione della vostra ultima cabala oscura dalla loro posizione dominante nel vostro mondo deve essere fatta con urgenza. Abbiamo comunicato con i nostri alleati di terra, segnalando questa situazione in crescendo, e abbiamo chiesto ai nostri cugini di Agartha di rivedere le scadenze per un'azione. Nel frattempo, abbiamo predisposto uno scenario che ci permetta di intervenire direttamente e di guidarvi verso la prossima pietra miliare del cammino verso la piena consapevolezza. Il nostro contingente scientifico ha iniziato un'analisi completa dello stato attuale delle vostre griglie di consapevolezza, visto che sono proprio queste le griglie che stanno cambiando più velocemente, destabilizzando ulteriori griglie su cui è strutturata la vostra realtà. L'accelerazione del crollo della vostra realtà attuale ci porta ad una più stretta cooperazione con gli Elohim per modificare le griglie del sistema e per creare il regno di transizione, concedendovi del tempo per sostituire ed rivedere i vostri sistemi sociali fatiscenti. Questo darà a voi, come collettività, un tempo molto breve per cambiare il vostro mondo e per preparare le vostre molte società per la divulgazione e per il primo contatto. Non possiamo enfatizzare le enormi implicazioni di ciò che vi stiamo dicendo e tuttavia di vitale importanza che voi cogliate questa opportunità per riunirvi ed insieme cambiare il vostro mondo in uno più spirituale. Non c'è alcun bisogno per noi di continuare a ripetere che quello attuale è allo stremo. Il livello della pressione sui nostri alleati di terra sta aumentando in modo esponenziale, perché non c'è più tempo per le esitazioni. Il cielo è in pieno accordo con le nostre valutazioni, e ci ha chiesto di comunicare l'urgenza a tutte le parti coinvolte. Di conseguenza, i nostri team di collegamento sono stati attivati ed informati sulle azioni da intraprendere. Abbiamo intenzione di prendere i provvedimenti necessari in un futuro molto vicino, per garantire il nostro comune successo. La necessità di informarvi circa l'attuale vostra situazione ambientale non è stata intrapresa senza una buona dose di accortezza su come presentarvi i fatti. Abbiamo monitorato il vostro mondo con pazienza, in gran parte in attesa del momento in cui un'interazione più diretta con voi sarebbe divenuta possibile. Quel momento è ora. State beneficiando di una nuova serie di energie di presa di coscienza che stanno arrivandovi, in numero sempre maggiore, dal 28 ottobre 2011. Queste nuove energie sono un altro fattore che pone ulteriore pressione su di voi per cambiare il vostro mondo, e in particolare la vostra percezione di esso. Le realtà sono essenzialmente fragili e costruite in modo temporaneo, e una delle cose che facciamo ogni giorno è prodigarci per fare le riparazioni necessarie per mantenere la realtà in cui viviamo. Questo è qualcosa che anche voi farete una volta che riacquisirete la piena consapevolezza. Il nostro compito è ora quello di aiutarvi a raggiungerla il più rapidamente possibile, e a tal fine stiamo segnalando a tutti quanto sia precaria la situazione attuale. La necessità di accelerare i nostri piani è una cosa che avevamo preventivato, e siamo ben preparati per intervenire e per presentare a voi la vostra nuova realtà, nel più breve tempo possibile. Stiamo chiedendo ai nostri alleati di anticipare le date previste per i cambiamenti di governo. Stiamo anche chiedendo di completare rapidamente le vostre consegne di prosperità e di trovare una soluzione definitiva su come presentare la divulgazione, visto che vogliamo che vi abituiate al fatto che siamo qui. Inoltre, è necessario
che iniziate a comprendere il contesto generale della vostra trasformazione in piena consapevolezza, visto che, una volta fatto ritorno a questo stato, vi sarà più facile capire quello che stiamo facendo per cambiare non solo la vostra realtà, ma anche quella di Gaia. Per vari motivi intendiamo portare a termine il primo contatto con voi il più presto possibile. Le nostre navi sono pronte ad accogliervi, così come farebbero le vostre guide personali. Cerchiamo pertanto di procedere insieme. Vi giungano le nostre benedizioni. Noi siamo i vostri maestri ascesi. È giunta l'ora, finalmente, di portare una nuova era di pace e di illuminazione sulla madre terra. Abbiamo osservato per secoli come la luce del cambiamento sia cresciuta, sempre più forte, ed ora gli oscuri sono in ritirata, eppure il loro modello per questo mondo rimane. Nonostante la sua crescente insignificanza, questo modello vi ha bloccato in convinzioni, che concedono il potere agli oscuri. Ciò che vi chiediamo ora è quello di sognare e di immaginare un mondo fantastico e nuovo, un mondo gentile, premuroso e generoso. Esaminate le vostre percezioni e cambiatele. Guardatele diventare visioni di sentita bontà e di unità con tutte le forme di vita. In questo modo sarà possibile scoprire i mezzi per trasformare quei modelli che attualmente nascondono l'essenza di ciò che vi rende umani. È giunto il momento di riconsiderare le verità sui vostri poteri di creazione, e per ridefinire il significato del termine la condizione umana. Amore e luce è più di un semplice luogo comune, è uno stato d'essere. Quando inizierete a mettere da parte il vostro scetticismo, sarete in grado di iniziare a ricostruire la vostra realtà. Ognuno di voi possiede il dono della santità. Questa condizione privilegiata vi è stata soppressa da quando gli oscuri hanno riconfigurato questa realtà, quasi 13 millenni fa. Noi siamo il risultato di quelli che hanno imparato a distaccarsi da questo condizionamento oscuro, e che hanno cercato di far emergere le nostre naturali predisposizioni all'amore e alla luce. Il risultato dei nostri sforzi prevede il ritorno alla nostra innocenza e alla nostra santità incontaminata. C'è voluto molto lavoro interiore e molta assistenza dal cielo, e ora questo aiuto celeste è qui ancora una volta, sotto forma di una energia disponibile a tutti voi. Vi chiediamo di invocarla e di visualizzarla, e così facendo si amplificherà in voi, per poi espandersi in tutta questa realtà. È giunto il momento dei miracoli e delle meraviglie. Questa nuova realtà sta cominciando a manifestarsi in vari modi benedetti. Ogni giorno notiamo che il pianeta diventa energeticamente più bello. Mentre le griglie della vecchia realtà collassano, possiamo vedere bagliori luminosi e strane formazioni nuvolose apparire improvvisamente nel cielo, che chiunque può osservare. Queste sono, in numero crescente, le nuvole angeliche, che sono qui per dispensare le energie meravigliose di cui abbiamo appena parlato. Ringraziamo la nostra famiglia dello spazio, che ci sta facendo visita in numero sempre maggiore, rallegrandoci del fatto che la luce del cielo, riversandosi verso il basso, sia costantemente con noi. Questo rende molto più semplici tutti i nostri compiti quotidiani per aiutarvi. Siamo inoltre molto lieti nel vedere il crescente numero di persone, che da ogni parte del vostro mondo ci inviano quotidianamente preghiere di amore. Arriva il momento per tutti noi di trasformarci, per diventare angeli fisici ancora una volta. Oggi abbiamo proseguito nella nostra discussione con voi. Ci attendiamo che la divulgazione avvenga molto presto, per poi poterci incontrare. Il vostro mondo ha bisogno di tornare velocemente alla luce, e voi tutti pienamente consapevoli, come lo eravate. Poi, insieme, potremo adempiere al piano divino e portare la pace e la luce in tutta la fisicità. Sappiate, carissimi, nel profondo del vostro cuore, che le illimitate risorse e l'infinita prosperità del cielo sono davvero vostre. Così sia. Selamat Gayum. Selamatia, in siriano siate uno nell'amore, siate nella gioia. Traduzione Gualtiero Costanza 2003 org. Sito originale PauWeb.com